Caterina Balivo Il vestito bianco con giubetto di jeans. Un tocco di colore al look lo danno le scarpe gialle. Un paio di decollete davvero particolari con piume, sempre yellow, sul retro. Caterina sceglie un look leggero e primaverile che le sta d'incanto. La Balivo ama il mondo della moda, e i suoi outfits sui social sono seguitissimi. Gli ammiratori le fanno i complimenti, e in tanti anche gli auguri per la festa della mamma. L. Acbalivo domenica 13 maggio ha festeggiato per la prima volta come mamma bis. Dopo il primogenito Guido Alberto, ad agosto del 2017 ha dato alla luce una femminuccia, la piccola Cora. Di recente la conduttrice ha inoltre rivelato di desiderare il terzo figlio dal marito Guido Maria Brera. In attesa di vedere se la Cicogna busserà davvero alla sua porta, Caterina Balivo gioca con il look, e li condivide sui social con i suoi tantissimi fan. . Video to the latest video plays enable JavaScript, and consider upgrading to a web browser that supports HTML5 video. .